Posso essere piccolo, ma sono forte. Cresco dove altri non possono crescere. Prospero in condizioni aride e difficili garantendo il cibo quando altri raccolti falliscono. Nutro il suolo e gli ecosistemi e promuovo la biodiversità. Sono nutriente e gustoso, con un'alta diversità in termini di varietà e sapori, radicato in culture e tradizioni antiche. Sono una potente fonte di innovazione. Voglio condividere i miei benefici ovunque, con tutti e su tutto il pianeta. Ma non posso riuscirci da solo. Mettimi anche tu sulla tua tavola. Io sono il miglio. Io sono il miglio.